Dentro un Varesina Stadium vestito a festa, il Verbano arriva per provare a rovinare il pomeriggio rosso-blu. La Varesina, con un orecchio teso all'Azzate dove gioca la Castanese, vuole confermare convincendo la propria supremazia in campionato. Pronti via il primo brivido rosso-nero, però punizione di Galli trova la deviazione pazzesca di Spadavecchia che con la punta delle dita devia sul palo. Le Fenici si riassestano dopo lo spavento e iniziano a spingere. Il cross di Diodato dalla destra per l'inserimento di Sar, che di testa sfiora il gol con la palla che sibila vicino al palo. Poi ancora Deodato, decisamente ispirato nella prima frazione, prova a scappare via tra le maglie rossonere, ma non trova il momento propizio per calciare da buona posizione e viene chiuso. Sull'angolo seguente la traiettoria di Mira pesca dentro l'area Bernardi, girata a botta sicura, pallone che colpisce la traversa a Ruzzoni battuto. La spinta di un pubblico mai così caldo dalle parti di Venegono sostiene la Varesina, che va ancora una volta vicina al gol con questo diagonale da parte di Bellacci che sfiora il palo. Sembra tutto apparecchiato per un gol della Varesina, invece in pieno recupero del primo tempo il brivido più grande lo portano i ragazzi di Galeazzi. Ocaigni mette dentro un pallone che Barranco addomestica e gira da grande attaccante. Solo una traversa clamorosa dice di no all'argentino. Prima del duplice fischio c'è tempo per questa combinazione nata dal sinistro di Essan, uno dei migliori, che però non si chiude tra Poesio e Sar, e allora tutti negli spogliatoi sullo 0-0. Pronti via, e come in avvio di gara, anche a inizio ripresa si vede il Verbano, palla dentro da parte dei Dervisci, pericolosissima. Barranco non riesce ad arrivare a trovare il guizzo vincente. Spadavecchia e San chiudono in qualche modo. Poco dopo l'episodio chiave della partita, ancora Essan recupera in velocità un pallone e lo conduce fino al limite dell'area per Cate. Controllo e Siluro che si infila là dove Ruzzoni proprio non può arrivare, e lo stadium di Venegono esplode per un'altra magia del suo pupillo che esulta con tutta la panchina. Rivediamola, sassata di Cate per il gol dell'1-0. Il vantaggio della Varesina rende la partita ancora più bella e le occasioni fioccano. La reazione del Verbano è veemente, il mancino di Dervisci si ferma sul piedone di Spadavecchia, che respinge dall'altra parte. Tripoli, appena entrato, mette in porta Poesio sulla sponda di Sar, ma la palla del raddoppio viene bloccata da Ruzzoni. Poi ancora Poesio mette dentro, miracolo di Sant'Agostino in chiusura su Sar, che era pronto al tap-in vincente. Sfiorato il 2-0, rischiato l'1-1, conclusione di Ocaigni, ancora Spadavecchia con il piede deve fare gli straordinari, poi sembra fatta sulla palla dentro di Antonucci. Dervisci carica la conclusione potentissima che schianta ancora una volta contro il palo, la disperazione dei rossoneri. C'è tempo per un'ultima parata da parte di Palazzi, ne ho entrato al posto di Ruzzoni prima che l'arbitro fischi la fine della partita e faccia partire la festa della Varesina, che vola a più 6 in campionato.